Dici di non ci resta che piangere? Ma c'è ancora Angelo? Sì sì Oh Allora c'è il nostro amico che lavora qui a Radio DJ Angelo Ghianda che diciamo a parte internet che quando sente questa canzone continua a girarsi lo senti che le dice Ghianda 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 potremmo fare così cari ascoltatori siccome ogni tanto si sentono delle parole che sembrano delle altre cose non sono quelle originali tipo adesso lei non dice Ghianda però sembrava che dicesse Ghianda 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 io potremmo fare così tutte le volte che sentite una canzone che vi ricordo l'altra parola figata non lo fa nessuno no ci chiamate noi facciamo una rubrica dove facciamo sentire le canzoni no come potremmo chiamarle? eh parole sbagliate dopo parole note parole sbagliate cosa dici? va bene guarda che non fa ridere a me fa ridere comunque ragazzi amanti di Benigni amanti di Troisi no? sì eccoli qua e soprattutto amanti di questo film che è un film super cult per noi italiani non ci resta che piangere attenzione potete provare l'emozione per la prima volta o riprovarla per la seconda è al cinema non ci resta che piangere fino a domani fino a domani quindi stasera o domani Maurizio andrà al cinema a vedere non ci resta che piangere va bene eh? e su già la caretta con la freccia per esempio nove parattaturo fantastico poi ricordati che devi morire è piena di frasi e chi ha diciamo vissuto quell'esperienza no? i produttori i registi insomma chi era sul i registi erano loro chi erano sul set insomma ricordano che quasi tutte le cose più belle uscite non erano in sceneggiatura ovviamente perché Troisi e Benigni insieme ciak vanno loro quello che esce esce ok? e devi morire vai perché per esempio io da bambino sentivo sono un biarista di Padova invece che di Piano Bar guarda che non è male sta roba perché voi me le cassate sempre sti idee qua ma no secondo me potrebbe avere successo chi andrà chi andrà chi andrà la ginger è venuta a cazziare la steve perché è saluto il computer qua tutti che cazziano tutti ragazzi che giornata sei solo sono saluto